Nella città di New York viene commesso un crimine ogni otto secondi, ma sull'altra sponda del fiume, nel New Jersey, sorge una tranquilla cittadina. Là tornano a casa i migliori poliziotti di New York. Questo eroico poliziotto dubitando della giustizia si getta dal ponte George Washington e oggi riceve l'estremo saluto nel cimitero di Garrison. È un posto dove lo sceriffo porta la stella, Ehi Freddy! Ciao Freddy! Ma dove i poliziotti agiscono da padroni? Tu sei lo sceriffo, è il loro comando. Fabrice non è morto, lo sai meglio di me. Lo sai in che guaio ti metti? Sta' zitto. Vuoi metterti contro i nostri amici? Vuoi attaccarli apertamente? Essere nel giusto non ti salverà da una pallottola, Freddy! Che vuoi fare sceriffo? Arrestare tutta la città? Ti stanno tutti addosso!